Buongiorno, martedì 23 giugno, benvenuti in un nuovo appuntamento con la nostra rassegna stampa, che oggi pronti a sfogliare quotidiani nazionali e regionali per approfondire, leggere i titoli e le notizie delle ultime 24 ore. Oggi insomma tutto il racconto è sulla crisi politica in Gran Bretagna, ma anche su quello che sta avvenendo in Medio Oriente. Per quanto riguarda invece la politica locale, tante inchieste che in questo momento stanno mettendo a dura crisi il centrodestra di Schifani alla regione. Vedremo anche questo, quello che sta succedendo dai quotidiani locali. Però partiamo dalla lettura dei quotidiani nazionali con il Corriere della Sera, che titola e apre con la crisi in Gran Bretagna, Londra, l'addio di Starmer. Terremoto politico a 10 anni dalla Brexit, la marcia dell'ex sindaco di Manchester verso il governo, il premier lascia in lacrime, Barnum si candida alla guida dei Labour. Ora stabilità, allora terremoto politico, leggiamo nel sommario giusto per essere ancora più chiari in questa spiegazione. Terremoto politico in Gran Bretagna a 10 anni dalla Brexit, con il sesto premier che se ne va. Ieri Keir Starmer ha annunciato le dimissioni, a solo 2 anni dal trionfo elettorale. Il primo ministro britannico non ha resistito alle pressioni del suo stesso partito, fuori Downing Street, davanti all'intero esecutivo e a staff riunito, dopo settimane di tensioni politiche e un weekend di riflessione, il commosso addio. Il successore naturale Andy Burnham, l'ex sindaco di Manchester, che ieri si è insediato al Parlamento come neodeputato. Quindi insomma è la Brexit quella che sta mietendo più vittime in Gran Bretagna, più vittime si intende politiche. Andiamo a vedere altre notizie. Nucleare, Teheran accetta le ispezioni e sanzioni degli Stati Uniti sospese, chiuso il primo round di negoziati in Svizzera. L'Iran che può tornare a vendere petrolio, positivo il vicepresidente J.D. Vance, fatti buoni progressi, Teheran ha accettato di ricevere gli ispettori sul nucleare, ma gli iraniani smentiscono. Insomma, vediamo cosa succederà. Centropagina, un'altra vicenda che riguarda Alex Schwarzer, terzo caso di doping, innocente ma mi arrendo, ancora nuove accuse di doping per il marciatore altoatesino. Stavolta a puntare il dito contro l'atleta 41enne l'agenzia di doping tedesca, che lo ha trovato positivo all'EPO. Lui ancora continua a professarsi innocente. La cronaca, ritrovate le sorelline che erano sparite da Civitella Alfadena, arrestata la madre, erano segregate a casa di una anziana. Siamo davanti, dice la procura che sta indagando sul caso, a un amore genitoriale malato. Sono state arrestate la madre, il compagno e il nonno delle ragazzine. Quindi insomma, questa è la vicenda che se abbiamo tempo potremo anche raccontarvi attraverso gli approfondimenti. Repubblica, la caduta di Starmer, il titolo principale di apertura. Il premier inglese si dimette dalla guida dell'esecutivo Labour, me lo ha chiesto il partito, pronto alla successione Barnum, l'ex sindaco di Manchester. Farage invoca il voto anticipato dall'Iran, il ritorno degli ispettori, sì al ritorno degli ispettori nucleari. E poi un'altra notizia, l'Europa nella morsa del caldo, misure straordinarie anche in Italia. Insomma, ci sono davvero delle temperature che stanno mettendo a dura prova i paesi d'Oltralpe, soprattutto Germania e Francia. Questa è la Repubblica, ve la facciamo rivedere a piena pagina. Andiamo a vedere invece la Stampa. Stati Uniti-Iran, il patto del petrolio, è molto più esplicito il titolo della Stampa. Trump sospende per 2 mesi le sanzioni a Teheran, nucleare e gli Ayatollah aprono agli ispettori. E poi la maledizione Brexit, si dimette anche Starmer, dai Tory ai Labour. Questa è l'analisi di Bresolin sulla Stampa, il decennio perduto. Appunto sono 10 anni che è entrata in vigore la Brexit, 10 anni di crisi della Gran Bretagna, che comunque riesce difficilmente ad adeguarsi a questa uscita dall'Unione Europea. Poi il messia del pallone, la foto di Lionel Messi, che ai mondiali segna 18 gol, mai nessuno come lui, è il record. Ieri l'Argentina ha vinto la sua partita del girone, qualificandosi anche per i 16esimi di finale
Andiamo avanti con Avvenire che diciamo, punta l'apertura sulla giornata, sulla visita al programma alimentare mondiale del Papa, con l'appello del Papa, più armi che cibo, diciamo, è la dura presa di posizione di quello che sta avvenendo in tutto il mondo. Il Papa dice si nutrono più le guerre delle persone e intanto le incognite sui fondi e fabbriche rallentano la corsa alla difesa. Andiamo a vedere altri quotidiani, il Sole 24 Ore, la tassa sui pacchi slitta a ottobre, quindi è una misura del Consiglio dei Ministri di ieri sera. Giorgetti accoglie le richieste delle imprese, a luglio scatta solo il dazio dell'Unione Europea da 3 euro. Questa è l'apertura del Sole 24 Ore. Andiamo a vedere un po' di quotidiani politici, partiamo dal Giornale. Si arrende anche Starmer in taglio alto, l'eurosinistra è a pezzi, un altro premier bruciato, tremano Macron e Sanchez, anche per le vicende giudiziarie che stanno investendo soprattutto la Spagna. Poi, sondaggio dopo lo scontro, qui entriamo in casa nostra, effetto Trump, sale la fiducia nella Meloni. L'apprezzamento degli italiani per la Premier aumenta di 2 punti e il Tycoon insiste, però voi vi siete comportati male, continuano ad accusare l'Italia. Nella foto a centropagina troviamo Giovanni Malagò, il calcio ha scelto, si riparte da Malagò, nuovo presidente della Federcalcio italiana per ripartire dopo gli anni bruciati e le non qualificazioni 3 consecutive ai campionati del mondo che anche quest'anno vediamo noi italiani seduti sul divano. La Lega lancia Salvini e Sardone, Fratelli d'Italia riconferma tutti gli eletti, cantieri del centrodestra tra Milano e Roma, si voterà per le amministrative, quindi questa è una tappa elettorale che i partiti di centrodestra stanno preparando. Andiamo a vedere il Fatto Quotidiano, Starmer, ennesimo KO della sinistra bellicista, via il volenteroso, il premier britannico ha tradito i valori dell'Arbor e ha ridato fiato alla destra, svuotati i vertici E3 pro Kiev, l'Unione Europea valzer di poltrone, quindi l'apertura dedicata anche qui alla crisi politica in Gran Bretagna. Questo è il Fatto Quotidiano. Libero, Landini, via i ricchi, le ricette dei compagni, il leader della CGIL rilancia la patrimoniale, attacca, rischiamo una fuga di capitali e vadano un po' dove vogliono, dico un autogol in periodi in cui Vannacci tra l'altro diciamo, raccoglie proseliti e con il suo populismo dice gli italiani devono tornare a raccogliere i pomodori. Questa è l'apertura di Libero. Andiamo con La Verità, la caduta delle SS di sinistra, si spengono i fari dei nostri progressisti, Starmer si dimette, quindi qua c'è un quadro più ampio di quello che sta succedendo nella politica europea. Starmer si dimette, Sanchez è assediato dopo la moglie a processo, il braccio destro condannato a 24 anni per corruzione, il fallimento dei socialisti che però l'Unione Europea si ostina a non vedere, le politiche che ci impone sono sempre le loro, dal Green Deal ai migranti, le sponde degli Stati Uniti serve, fidanza adesso il capodelegazione dell'Unione Europea di Fratelli d'Italia in missione per ricucire le trampate. E poi mamma arrestata vuole vedere le figlie, questo è il caso appunto di Civitella Alfadena che riusciamo però, vediamo velocemente a vederlo in pagina, eccolo qua. Le SIM clandestine, questo è il Corriere della Sera, la videochiamata, così hanno trovato le 2 sorelline a Latina, arrestati madre, compagna e nonno, i PM erano segregate a caccia di altre 7 schede, e qui la stanza si vede piccolina dove erano diciamo, segregate le bambine, le ragazzine. I 3 fermati non avrebbero fatto tutto da solo, risulta che le 2 minori non si sarebbero allontanate volontariamente dalla struttura di Civitella Alfadena, si legge nel decreto di fermo, ma che dovrebbero essere state prelevate in piazza del plebiscito in tarda notte da soggetti al momento sconosciuti e per finalità in corso di accertamento. Quindi questo adesso è quello che è diciamo, il filone che seguiranno le indagini. Questa è una storia davvero incredibile, quella che è successa insomma in Abruzzo. Qui le 2 ragazzine ovviamente coperte perché sono minorenni, costrette ad allontanarsi da casa, come dicono le indagini. Ci fermiamo, una piccola pausa, ritorneremo subito dopo per leggere i quotidiani regionali.
Rientriamo in diretta nella seconda parte della nostra rassegna stampa. Oggi martedì 23 giugno cominciamo a leggere i quotidiani regionali. Partiamo dal Giornale Sicilia che si occupa di politica nella sua prima pagina in apertura e il titolo è Assalto alla nuova manovra. Parliamo di politica regionale, dicevamo le richieste di spesa valgono il doppio del budget, vertice di maggioranza, prima tegola sul cammino della prossima manovra all'ARS e l'eccessiva richiesta di fondi da parte degli assessori con la conseguente necessità di trovare un'intesa sul ridimensionamento delle pretese. Inoltre si profila un buco nei conti di ASP e ospedali che costringerà a ridurre ancora di più il budget a disposizione. L'unica cosa certa è che ci saranno i fondi per le proposte dei deputati, le cosiddette mancette, che però verranno assegnate con una formula nuova che abbiamo imparato a conoscere, il FIT, come li hanno già ribattezzati. E poi c'è lo scontro tra Lega e Movimento per l'Autonomia nel centrodestra regionale, critiche di Lombardo San Martino, va al contrattacco, oggi appunto la conferenza stampa del vicepresidente della regione. La rabbia dei ciclisti, siamo in balia delle auto, si ritorna a parlare dell'incidente di Pioppo dove è stata travolta e uccisa una donna che era in bicicletta. Diciamo sul selciato, lasciata sul selciato, e quindi adesso protestano i ciclisti, si sentono ovviamente soli e cercano ovviamente delle soluzioni che possono permettere a tutti di usare la strada in maniera sicura. La donna travolta e uccisa a Pioppo, invece la salma sarà riportata in Romania. La foto a centropagina di Roberto Bolle che incanta a Palermo e poi incontra i giovani della città. Puoi farcela solo se ci credi, spiega il grande ballerino impegnato al Teatro Massimo di Palermo. Il racconto dei sacrifici affascina i ragazzi dello Sperone e dello Zen. Andiamo a vedere la prima pagina della Gazzetta del Sud, eccolo qua, Messina, varata la giunta Basile bis nel segno della continuità, confermato il po' di assessori. La sorpresa è certamente la presidente di Sud Chiama Nord, Laura Castelli, torinese, diciamo indicata vice sindaca dal sindaco Basile su indicazioni evidentemente e suggerimento, diciamo così, di Cateno De Luca. Poi sempre a Messina, assegnati nuovi alloggi a 14 nuclei familiari, sono gli ex abitanti delle baracche di Via La Rocca e Camaro. E poi sempre a Messina, eseguita l'autopsia sulla donna che è caduta dalle scale del Policlinico ed è morta. Quindi 2 persone sono state iscritte nel registro degli indagati, l'inchiesta appunto avviata dalla procura sulla vittima, dopo la morte della vittima, la 68enne di Sant'Agata di Militello. E poi questa storia, Lecce Como a Palermo e a Messina, il capolavoro di Antonello fa tappa anche a Reggio Calabria, per il ministro Giuli sarà un ponte tra le 2 città dello Stretto. Questa è una notizia insomma, che riguarda l'arte ma che insomma, arricchisce certamente tutta la Sicilia. Andiamo tra le pagine del Giornale Sicilia proprio per leggere, per la Gazzetta del Sud, proprio per leggere questa notizia. Lecce Como abbraccia la Sicilia, tappa a Palermo, Messina e Reggio Calabria. Il capolavoro di Antonello da Messina sarà un ponte culturale tra le città dello Stretto. A Palermo madre e figlio troveranno il ricongiungimento familiare. È bella questa immagine delle opere di Antonello. Attorno a Lecce Como bisogna ricordare c'è una grande attenzione perché ripetutamente l'assessore ai beni culturali Francesco Scarpinato aveva chiesto al Ministero che la tavoletta acquistata per quasi 15 milioni di dollari sul mercato americano dallo Stato italiano venisse destinata a uno dei musei siciliani. Scarpinato poi, che è il nostro assessore ai beni culturali, è il caso di ricordarlo, è impegnato in questi giorni nella trattativa che sarebbe stata riaperta con la casa d'asta parigina Ader per quanto riguarda un'altra preziosa tavoletta raffigurante il volto di Giovane Santo attribuita ad Antonello, opera che è stata messa all'asta il 16 giugno scorso in un noto albergo della capitale transalpina per una cifra che oscillava tra 1 e 2 milioni di euro e che non è stata venduta. Scusate, Scarpinato nello stesso giorno ha fatto sapere di aver preso contatti con la casa d'arte per riportare questa opera in Sicilia.
Importante questo. Poi andiamo a vedere altri quotidiani. Il quotidiano di Sicilia, la remigrazione che non torna, i numeri smentiscono l'emergenza stretta dell'Unione Europea, ma gli sbarchi nel 2026 sono calati del 50% e i rimpatri rischiano di restare impraticabili. Quindi questa è l'apertura del quotidiano di Sicilia di oggi. Andiamo a vedere la Repubblica di Palermo invece, che si occupa di trasporto ferroviario. In Sicilia i tagli arrivano in carrozza, ogni giorno ci sono 600 posti in meno. Trenitalia cambia i convogli, ma con i nuovi Intercity si riduce l'offerta per i viaggiatori. Il rischio è che i biglietti vadano esauriti nell'estate su cui incombe il caro carburante. Sempre a proposito di trasporti, liti a destra per autostrade e aeroporto di Catania, privatizzazione di Fontana Rossa. La discarica di Gela, la discarica di Timpazzo, arrestati 5 amministratori, c'è la consulente di Schifani tra queste, poi invece a Palermo l'italo-belga, pochi addetti, Mondello adesso è in emergenza pulizia, la spiaggia appunto risulta sporca. Sempre sulla storia che riguarda i ciclisti travolti, il racconto dei testimoni che insomma fanno un po' di chiarezza su quello che è successo domenica mattina proprio sulle strade di Palermo e ancora. Anzi in ospedale per il presidente di Confindustria Agrigento, Antonio Siracusa, che è caduto in una scarpata con la moto cercando di evitare i cani randaggi che lo inseguivano. Il Siracusa, l'imprenditore, è ricoverato a Messina. Dispetti, annunci elettorali, le disfide degli Antonello. Come l'affronta la Repubblica questa storia? Eccola qua. La disfida dei dipinti di Antonello, Giuli Rivela e Ceomo, dopo l'Aquila sarà a Palermo, Cannella e Mulè avevano ottenuto il prestito della Pietà e la Regione assiste a, a questi annunci elettorali. Vediamo invece, sempre dalla Repubblica di Palermo, prima di andare alla Sicilia, il caso di Mondello. Guardate qua la spiaggia sporca, emergenza igiene sul lungomare di Mondello perché ci sono pochi addetti sulla spiaggia alla pulizia. Andiamo a vedere adesso la Sicilia di Catania, la prima pagina, le notizie nazionali ed internazionali, ma eccolo qua l'apertura dedicata alla discarica di Gela che evidenziamo così: il vento scoperchi e i rifiuti venivano sotterrati e non trattati, ma la gestione nella discarica di Timpazzo. 5 sono gli arresti. Andiamo a vedere la prima pagina della Sicilia di Catania. Confindustria compie un secolo, una storia che guarda al futuro. Presente anche il ministro Urso, la presidente Maria Cristina Busi dice sono stati investiti 4 miliardi su questa area. E poi al centro storico, multe, sequestri e denunce. Giro di vite contro chioschi, bar, market, ristoranti ambulanti non in regola e contro i furbetti della strada. Questo per quanto riguarda la Sicilia di Catania con gli approfondimenti. Andiamo a vedere anche una notizia che riguarda il commercio di acqua infetta ad Agrigento, sigilli a 2 pozzi e 16 autobotti, blitz di polizia e carabinieri coordinato dalla procura, 22 gli indagati. Insomma di fatto vendevano acqua sporca, diciamo, o comunque potenzialmente pregiudizievole per la salute, come scrive l'ASP, circostanza che ha indotto la procura a disporre ulteriori approfondimenti investigativi. Questa era la Sicilia. Adesso andiamo a vedere l'ultima pagina, la vediamo online, la Sicilia Web. Eccolo qua, la pagina di Sicilia Web con la notizia dell'ultima ora: voto di scambio, lo mettiamo più a centropagina, eccolo qua, voto di scambio e corruzione, arrestato il sindaco di Spadafora in provincia di Messina, misure anche per 2 fratelli legati al clan Barcellonesi, avrebbero cercato voti in cambio di favori. La solita storia della politica che avvicina la criminalità organizzata e viceversa, criminalità organizzata che avvicina la politica. Questa è l'ultima notizia per la rassegna stampa di oggi. Vi ringraziamo per averci seguito e vi auguriamo un buon proseguimento di giornata a tutti.